Eravamo rimasti a pagina 43. Bene, disse allora Giuliano, potrò porre domande ai monaci. Potrò aggirarmi liberamente per l'abbazia. Ve ne conferisco la facoltà. Mi investirete di questa missione Coram Monachis questa sera stessa. Comincerò per oggi, prima che i monaci sappiano di cosa mi avete incaricato. E inoltre desideravo molto, non ultima ragione del mio passaggio qui, visitare la vostra biblioteca, di cui si parla con ammirazione in tutte le abbazie della cristianità. L'abate si alzò quasi di scatto, col viso molto teso. Potrete aggirarvi per tutta l'abbazia, ho detto, e non certo per l'ultimo piano dell'edificio nella biblioteca. Perché? Avrei dovuto spiegarvelo prima e credevo che lo sapeste. Voi sapete che la nostra biblioteca non è come le altre. So che ha più libri di ogni altra biblioteca cristiana. So che ha petto dei vostri armadi, quelli di Bobbio o di Pomposa, di Cluny o di Fleury. Sembrano la stanza di un fanciullo che appena si inizia all'abaco. So che i 6.000 codici che vantavano Vallesa 100 e più anni fa sono poco a petto dei vostri, e forse molti di quelli sono ora qui. So che la vostra abbazia è l'unica luce che la cristianità possa opporre alle 36 biblioteche di Baghdad, ai 10.000 codici del visir Ibn al-Alkami, che il numero delle vostre Bibbie è uguale ai 2.400 Corani che vanta il Cairo, e che la realtà dei vostri armadi è luminosa evidenza contro la superba leggenda degli infedeli che anni fa volevano, intimi come solo del principe della menzogna, la biblioteca di Tripoli ricca di 6 milioni di volumi e abitata da 80.000 commentatori e 200 scribi. Così siano rese lodi al cielo. So che tra i monaci che vivono tra voi, molti vengono da altre abbazie sparse in tutto il mondo, chi per poco tempo, onde copiare manoscritti introvabili altrove e portarli poi alla propria sede, non senza avervi portato in cambio qualche altro manoscritto introvabile che vi copierete e inserirete nel vostro tesoro. E chi per lunghissimo tempo, per restarvi talora sino alla morte, perché solo qui può trovare le opere che illuminano la sua ricerca. E dunque avete tra voi germani, daci, ispani, francesi e greci. So che l'imperatore Federico, molti e molti anni fa, chiese a voi di compilare un libro sulle profezie di Merlino e di tradurlo poi in arabo per inviarlo in dono al soldano d'Egitto. So infine che un'abbazia gloriosa come Murbach in questi tempi è tristissimi non ha più un solo scriba, che a San Gallo sono rimasti pochi monaci che sappiano scrivere, che ormai nelle città che sorgono corporazioni e gilde composte di secolari che lavorano per le università e che solo la vostra abbazia rinnova di giorno in giorno, che dico, porta fastidi sempre più alti alle gloriose del vostro le glorie del vostro ordine. Monasterium sine libris. Città assorta l'abbate, est sicut civitas sine opibus, castrum sine numeris, coquina sine suppellectili, mensa sine cibis, hortus sine herbis, pratum sine floribus, arbor sine follis. E il nostro ordine, crescendo intorno al doppio comandamento del lavoro e della preghiera, fu luce per tutto il mondo conosciuto, riserva di sapere, salvezza di una dottrina antica
che minacciava di scomparire in incendi, saccheggi e terremoti. Fucina di nuova scrittura e incremento dell'antica. Oh, voi sapete bene, viviamo ora in tempi molto oscuri. E arrossisco a dirvi che non molti anni fa il Concilio di Vienna ha dovuto ribadire che ogni monaco ha il dovere di prendere gli ordini. Quante nostre abbazie, che 200 anni fa erano centro splendente di grandezza e santità, sono ora rifugio di infingardi. L'ordine è ancora potente, ma il fettore delle città cinge da presso i nostri luoghi santi. Il popolo di Dio è ora incline ai commerci e alle guerre di fazione. Giù nei grandi centri abitati, dove non può avere albergo lo spirito della santità, non solo si parla, che ai laici altro non potreste chiedere, ma già si scrive in volgare. E che mai nessuno di questi volumi possa entrare nelle nostre mura, fomite di eresia, quale fatalmente diviene. Per i peccati degli uomini il mondo sta sospeso sul ciglio dell'abisso, penetrato dall'abisso stesso che l'abisso invoca. E domani, come voleva Onorio, i corpi degli uomini saranno più piccoli dei nostri, così come i nostri sono più piccoli di quelli degli antichi. Mundus senescit, se ora Dio ha affidato al nostro ordine una missione. Ora è quella di opporsi a questa corsa verso l'abisso, e conservando, ripetendo e difendendo il tesoro di saggezza che i nostri padri ci hanno affidato. La divina provvidenza ha ordinato che il governo universale, che all'inizio del mondo era in Oriente, man mano che il tempo si avvicina, si spostasse verso Occidente, per avvertirci che la fine del mondo si approssima, perché il corso degli avvenimenti ha già raggiunto il limite dell'universo. Ma sino a che non scada definitivamente il millennio, fino a che non trionfi, sia pure per poco, la bestia immonda che è l'anticristo, sta a noi difendere il tesoro del mondo cristiano e la parola stessa di Dio, quale egli la dettò ai profeti e agli apostoli, quali i padri la ripeterono senza cambiarvi verbo, quale le scuole hanno cercato di chiosare, anche se oggi nelle scuole stesse si annida il serpe della superbia, dell'invidia, della dissennatezza. In questo tramonto noi siamo ancora fiaccole e luce alta sull'orizzonte, e finché queste mura resisteranno noi saremo i custodi della parola divina. E così sia, disse Guglielmo in tono devoto. Ma cosa c'entra questo con il fatto che non si può visitare la biblioteca? Vedete, frate Guglielmo, disse l'abate, per poter realizzare l'opera immensa e santa che arricchisce quelle mura, e accennò alla mole dell'edificio che si intravedeva dalle finestre della cella, troneggiante al di sopra della stessa chiesa abbaziale. Uomini devoti hanno lavorato per secoli, seguendo a regole di ferro. La biblioteca è nata secondo un disegno che è rimasto oscuro a tutti nei secoli e che nessuno dei monaci è chiamato a conoscere. Solo il bibliotecario ne ha ricevuto il segreto dal bibliotecario che lo precedette e lo comunica ancora in vita all'aiuto bibliotecario in modo che la morte non lo sorprenda privando la comunità di quel sapere.